Ciao a tutti a nuovo video, oggi siamo sulla vanilla di Minecraft, indovinate chi ha fatto tutto questo casino? Fa bobo Guardate un attimo, ho detto un pilastro di terra, vi faccio vedere, prima c'era T2P Gamer anche con me La mia fratrice è Bobo e T2P Gamer, ve l'ho finalmente detto, ok? Volevo tenervi nascosto, però ho detto, se voi siete iscritti, ho detto perché non dirglielo a tutti Tutto questo casino, sulla vanilla, e ho messo in modalità difficile perché volevo un po' divertirvi su una vanilla E quindi, fa bobo, smettila eh, smettila, mio Dio sono idiota, ogni volta eh, idiota totale Mi hai ammazzato tipo 50 volte Sto facendo una costruzione di terra perché i materiali scarseggiano per colpa di qualcuno Indovinate un po' chi? T2P c'era prima, aveva una schiena bellissima di gelato e fa bobo di un tipo in vacanza Tipo, tizio Mio Dio Aspetta ma che passi la notte Io voglio trasportarmi così Però L'ho fatta Oh, sembra ovviamente una nuova versione, come sempre Minchia, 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 minchia Che fa bobo mi ha creato, almeno una cosa giusta mi l'ha fatta Oddio Guarda come fa a cavarmela Devo aspettare il giorno però Questa è una vanilla Oh, ok, si è legato all'inventario Oh no, non ho schiacciato Qua c'è il piccone Volevo andare un po' a scavare però Oh no, carbone, niente Questa è la mia cena Cena Vieni qua, vieni qua, vieni qua Oh, non riesco a beccarti, ragazzi Vieni qua, vieni qua, vieni qua Ok Guardate Non qui Guardate Qua c'è scritto Allora, prima Stephen si unisce la partita E ha fatto bobo Perché non si è affatto mettere il nome Perché non è più il nome di mettere il nome Poi Stephen ha abbandonato la partita E sempre fa bobo No, no, ragazzi Ho un problema, ho un problema, ho un problema I problemi si affrontano Così Ma guardate che casino che ho fatto Solo con la setta Di legno Oddio Però credo Credo Che Facciamo il pilastro Che Dopo vi faccio vedere Come costruirò la futura casa Se Che le azioni non entrano Oppure Ho pure fatto un video Però non è riuscito male Quindi non posso farlo vedere Devo farvi vedere La futura Di tutto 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 Sì, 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 sì. Vedete pure da tutto il tempo che sto facendo così Ah oh per affrontarlo Perché ah oh sono caputa Sono un po' pazza di mente Ragazzi no, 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 no 3, 2, 3, 3, 1, 0 Un attimo Dovrò a me un po' l'invento di mettere Perché ho corrimaccio? Vabbè non si fanno domande Così cosa? Anche sul computer Prima ho visto degli occhi rotti Sono un ragno non so cosa Vabbè non so se fare lavori in questo mondo Saprei c'è un po' Le lo voglio picchiare Non so se fare lavori in questo mondo Lo faremo a giungla io Vabbè forse non lo farò in questo mondo Un appartimento Sapete una cosa? Non lo faccio in questo mondo Faccio cosa cavolo voglio Cosa Fabo fa Ragazzi iscrivetevi al canale di Fabo Anche se mi fa disperare ogni giorno Perché siamo fratellissimi Mi fa schifo il ragno Non lo sapete? Non lo sapete? Poi con tutti quegli occhiocci Io gioco poco a Minecraft Lo vedete già Però sul computer gioco tantissimo Minchia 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 Mi ammazza Minchia strombolo del ragno Del ragno Del ragno Muore del ragno Voglio farmi una canale di pesca Ma Dove partire Facendo come Fabo Faccio cosa voglio Cosa va Attimo Voglio giocare anche una mappa Se volete Tipo avere anche un pappagallo Una mia vanilla Però non voglio fare quella mia vanilla Voglio farmi una giungla Perché ci sono molti animali Tipo l'orso polare No L'orso polare Che si chiama Quello che mi ha giù Bambu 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 Attimo Oh Voglio andare là No però spero di sì